Carletto non mangiare la marmelata, Carletto non mangiare la meretta mia... Fammela un po' a vedere, va ma alta un po'... Carletto di qua, Carletto di là, questo non si dice, questo non si fa... Sì, ciao, ciao, ciao... Ma che so male? Siccome non c'è la cameretta sua adesso... E io che so, Carletto, faccia fino in letto per fare un discurso a mamma e papà Carletto non toccare la marmelata, Carletto non mangiare la cioccolata che è il letto di qua, che è il letto di là, questo non si dice, questo non si va.